Questo sì che è uno starnuto. Ed è quello che mi ha reso famoso. Gli incassi degli zoo sono in calo dappertutto. Quello che ci serve è un'attrazione da star. Potremmo prendere un panda. Sto cercando di trovare il piccolo panda. C'è un panda chiamato Cici qui. Lei mi ha fatto sentire davvero speciale. Io ero la più grande star del web. La mia vita cambierà per sempre.